Voglio presentarvi invece un ospite che ci viene a trovare, un cantautore siciliano che di cose belle ne ha fatte molte, è mancato per un periodo dalla nostra terra, è stato a Milano ma ora è ritornato e pensate ha composto la sua prima opera in lingua siciliana. È il momento del nostro applauso per Giacomo Aurnia. Quando comincia la giornata, volissi fossi finita, ci va a giocare una vita, ma non finisce la chiamata, cammino e scincio i denti, per supportare i presenti, tu sei un pensiero costante, l'unico picchiere avanti. Sotto le ciuri di tanti colori si chianciano peni d'amore. Sotto le ciuri di tanti colori si chianciano i meglio dolori. Ai la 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 li, la la la. Ai la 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 li, la la la. Passano l'anni più belli, casulsi, casi e castelli, si senti l'aria donare, che più pesante mi pare, ma caro l'uscio da luna, solo un pensiero mi rona, il tempo è solo presente, e il resto non maliventi. Sotto le ciuri di tanti colori si chianciano peni d'amore. Sotto le ciuri di tanti colori si chianciano i meglio dolori. Ai la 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 li, la la la. Ai la la li, la la la. Sotto le ciuri di tanti colori si chianciano peni d'amore. Sotto le ciuri di tanti colori si chianciano i meglio dolori. Sotto le ciuri di tanti colori si chianciano peni d'amore. Sotto le ciuri di tanti colori si chianciano i meglio dolori. Sotto le ciuri di tanti colori si chianciano peni d'amore. Sotto le ciuri di tanti colori si chianciano i meglio dolori. Sotto le ciuri di tanti colori si chianciano peni d'amore. Sotto le ciuri di tanti colori si chianciano i meglio dolori. Sotto le ciuri di tanti colori si chianciano peni d'amore. Sotto le ciuri di tanti colori si chianciano i meglio dolori. Lui è Giacomo Aurnia, sotto le ciuri di tanti colori, accomodati pure da questa parte, prendo questo microfono. Gianluca, grazie Gianluca, e Liliana Stimolo, fantastici come sempre. E allora è bello, no? Perché tu vai lontano dalla Sicilia, stai a Milano, lavori e invece senti questo richiamo forte della nostra terra e per la prima volta scrivi in lingua siciliana. Per la prima volta, fra l'altro è una cosa che è uscita per caso, non è voluta. Perché diciamo solitamente utilizzo io un metodo per comporre le mie canzoni, parto dalla linea melodica con un inglese maccheronico che mi aiuta ad avere un po' la dimensione di quello che potrebbe essere, della metrica, esatto, di tutto. Potrebbe essere il brano, e poi scrivo di solito il testo sempre in italiano. In questo caso appunto il mio inglese maccheronico è molto siciliano. Quindi su questa melodia qui vedevo che questo inglese maccheronico suonava molto bene in lingua siciliana e da lì poi il testo è venuto fuori veramente in 10 minuti. Che bello, ma poi è molto bello, è molto
e Grazie. musicale, Sutta-Liciuri di tanti colori, e anche una bellissima cartolina della nostra terra, musica mediterranea che però strizza l'occhio al pop, strizza l'occhio Ho cercato di un po' al evitare folk. appunto il richiamo troppo tradizionale, perché poi sarebbe qualcosa di vecchio, e quindi ho utilizzato un po' i suoni, per esempio anziché utilizzare il mandolino abbiamo utilizzato un benjolo, contaminata con altre cose. Poi ci tenevo a sottolineare l'importanza del testo, perché questa, diciamo, metafora dei fiori sono tutte le cose belle che stanno davanti, però tantissimi non sanno quello che c'è dietro. Per esempio nel caso nostro, di chi fa l'artista, poter cantare per 3 minuti ti porta un pomeriggio di problemi certo, e dinamiche è e vero. cose che tanti altri non sanno. E poi c'è una frase chiave del brano che dice: "U tempo è solo presente, il resto non ammalinente". Quindi mi ricollego un po', sentivo parlare un po' di quello che dicevamo meditazione, prima. appunto, che il passato è qualcosa che non c'è più, non ci appartiene, e il futuro deve ancora avvenire. Godiamoci Quindi, il presente. esatto. Evviva Giacomo Urnia, bravo Giacomo, Grazie. ti aspettiamo, torna a trovarci. Io sono onorato. Ci è piaciuta molto, evviva Giacomo Urnia che è stato con noi. Caro il mio Antonello Zitelli, sei d'accordo con questa visione? Godiamoci il presente? Io sì, molto devo Sì, dire. ma c'è una frase, oltre a quella che dice lui, che sappiamo poco del passato, quasi nulla del futuro, e il presente è così immenso da superare la portata della nostra esperienza.